Il turbinio del vento, frinire di cicale, pioggia e neve addosso, sabbia e brezza di mare. Due mondi che si incontrano godendone il dolore, unendo differenze, ferite e batticuore. Il cielo dentro un pugno è l'amore che vorresti. Aprendo la mia porta, di me, ora vedi i resti. I miei ultimi bagliori ti dicono qualcosa, sfiorite primavere si travestono da rosa. Un brevido comune, un torbido piacere, liquame velenoso in fondo ad un bicchiere. Bicchiere ora innalzato, il brindisi è servito, sull'eterna altalena tra un pianto ed un sorriso. Grazie!